Ciao a tutti, bentornati di nuovo sul mio canale, sono Sara Sinace, Sara senza H per se ancora non mi conoscete e sì, avete visto che ho tantissime cose da mostrarvi, quindi restate qua perché iniziamo. Ok, inizio subito con le cosine dei Tiger e sì, mi sono preso questa succulenta che, guardate ragazze, è vera, quindi andate a dare un'occhiata subito al vostro Tiger, quello che è più vicino di casa vostra. Vorrei fare un alto nel video perché quando ho registrato questo video non stava quasi tutta Italia in zona rossa. Speriamo che la situazione migliori presto e vi invio un bacione molto forte. Io ho messo qua in questo vaso che dello Vaxi, non so, c'era forse gli orologi o c'era qualche bracciale, non mi ricordo, quindi lo sto riciclando, sì, perché non ho un altro vaso per metterlo, perché aveva comprato questo pensando che era il suo posto, però guardate perché non entra. Guardate ragazze, sì, io le misure davvero che non contate con me perché è una cosa che non lo porto bene. E niente, c'era tantissimi fiori diversi, c'era in verde con la fiore, questo in colore non so viola, così più o meno perché non mi ricordo, almeno questo è in Spagna, d'accordo? Sempre a Barcellona. Però io penso che Tiger in generale, almeno Italia e Spagna, è abbastanza uguale tutte le cose che ha, quindi non so, andate a dare un'occhiata. Il prezzo non è che era molto costoso, però è una cosa che stava cercando, quindi per quello l'ho acquistato. E niente, continuo con più cosine di Tiger. Questo sì che già ho messo con il cacao perché era una cosa urgente. Ci sono diversi buchini, ok, per quelli più grossi, quelli più sottili e niente. Vediamo, adesso è la parte chiusa. Quello che mi interessava di più innanzitutto era questa parte chiusa perché io avevo il cacao nel barattolino del pepe, ok, c'era la P di pepe però i buchini stavano così aperti, non c'era diciamo una tappa dove non c'era nessun buchino, non so se mi sto spiegando bene, e quello mi dava un po' di fastidio perché pensavo forse si viene qualcosa volando e si mette dentro, quindi adesso sì che sta il cacao completamente protetto. E niente, continuo con Tiger, cosine di Tiger. Io non ho che sono... Non è che mi piace moltissimo la cucina, mi piace, però non è che cucino tantissime cose, però volevo fare una specie di plum cake, una cosina del genere, sempre fit, sempre fitness, con tanto zucchero e va bene, niente che sto parlando troppo. E ho trovato questo che è così in silicone, super morbido e niente, questo si pulisce in un attimo, poi non si attacca niente e questo si può conservare in qualunque posto. Sempre in questo colore che già sapete che è il mio preferito e direte Sara questo è verde, sicuramente è verde ma io lo vedo verde turchese. Verde mare, lasciamolo lì. E continuo con le candele. Ho acquistato questi due così lunghe perché io questo è di un altro negozio spagnolo, non so se anche a penso di no, si chiama Casa, un negozio di cose di casa. Quindi mia sorella mi aveva regalato questo, c'è due buchini, questa non la posso togliere purtroppo perché già ho sciolto questo per già attaccarla qua, ok? E mi piaceva questo colore così grigio, quindi ho preso questi due candele così grigie e penso che vanno anche abbastanza bene, vediamo. E poi come no ho preso un'altra candela, è lunga però non è molto grande, però innanzitutto l'ho preso per il colore, sì, già sapete, e niente, non fa nessun odore. E che più cosine? Ok, con Tiger ho finito, adesso continuo con un negozio che non so se anche sta in
Italia? Direi di no, però è un negozio anche con cosine di casa e si chiama Muy Mucho, che sarebbe un molto di più, sarebbe una cosa del genere. Ok, continuo lì con più candele e che quando stava pagando la signorina della cassa mi ha detto guarda che c'è questa promozione e le candele erano super economiche, quindi ho preso questi due che vi posso dire che l'odore, wow, super delicato, un odore molto buono. Qua dice soft cashmere, ok, però non vi posso spiegare bene che odore fa. So che è delicato, so che è molto gradevole e niente intenso, quindi mi piace un sacco l'odore. Ho preso due e vediamo come saranno. Poi aveva bisogno di un'altra candela un po' più grande, ma questa invece non è che sia molto grande, però vabbè, il colore è quello che stava cercando. Perché io ho questo che è un, diciamo, un barattolo, non so molto bene come spiegarlo, che non è che serva per mettere le candele, però perché no, può servire anche a quello. Questo è un, diciamo, un barattolo, come vedete, però della Ginevra, e questo me l'ha regalato mia amica, ok, e mi piace tantissimo. Quindi questa candela, come vedete, sta già praticamente che non so, 2 o 3 ore è morta, per dire così, è finita, meglio detto. Ok, quindi mi sono comprata questa. Come vedete non è che sia molto grande, e meglio detto lunga, ok, grande più o meno, però lunga non è, e quello che ho trovato e per quello l'ho preso. Non ha nessun odore. Qua dice che c'era una cera naturale e vedremo come andrà. Continuando con più candele, soprattutto questa candela l'ho preso per il suo barattolo praticamente, perché qua dice Spring is in the air, mi piace davvero un sacco. E poi questo barattolo, per aprirla ho sudato lo mio, però va bene, non c'è nessun odore in particolare, non ha nessun odore, meglio detto, e l'ho preso solamente perché il suo design mi è piaciuto moltissimo. Poi continuo con una tazza, sì, il colore penso che già sapete perché l'ho preso così, ok, qua dice limits are only in your mind, mind sta e dice morning coffee, ma avete capito con sicuro. E niente, a me piace tantissimo il caffè, mi piacciono tantissimo le tazze e mi sono preso, come no, in questo colore che mi piace un sacco. Non è che sia turchese, però è come un colore così blu, molto chiaro, un verde menta chiaro, e non so, anche assomiglia al colore turchese, più o meno. Sono la pazza del turchese, sì, lo so. Poi ho preso questo barattolo per la cucina di 750 ml, niente a dire, così si apre così, è molto utile. E poi un'altra delle cosine che mi sono preso a Muy Mucho è stato queste portafoto, ok, non so come si chiama questo in italiano, con questo colore marrone che non è che mi piace così moltissimo, però ho pensato di dipingerlo in colore, come no, adivinate il colore? Sì, in colore turchese, giustamente. Quando lo finirò di dipingere vi lo metterò, come no, su Instagram, quindi se non mi seguite su Instagram vi lo lascio qua sotto. E scrivo sempre tutto in Instagram, tanto in spagnolo come in italiano. E poi per finire con Muy Mucho ho preso questa federa, ok, per il cuscino. Ok, ho preso in questo colore, non è giallo, è questo colore che mi piace tantissimo, come la mostarda. E poi anche ho preso il suo cuscino con le misure che sono 30x50, quindi perfetto. Questo già è più per primavera, per sistemare un po' la casa già con i colori più primaverali. Ok, non è che il turchese non sia un colore primaverale, però come porto tutto l'inverno con questi cuscini così mi piacerebbe sistemare la casa in un'altra maniera. Anche ci sta il cuscino, diciamo 50x50,
che me lo sto pensando, vediamo se vado o no a questo negozio a comprarlo. E adesso sì, per finire continuo con Textura. Textura è un negozio catalano. Direi che è 100% catalano, però va bene, per non farvi nessun casino nella testa, catalano, che cosa, niente, è un negozio spagnolo, d'accordo? Sta per tutta Spagna e niente, mi sono preso cosine per il letto, per il bagno e poi per la cucina, quindi vi lo mostro subito. In questo che sono andata è outlet, quindi stava un 70% e poi l'offerta finiva oggi, c'era un 20% di più. Quindi ragazze, come no, dovevo andare. Mi sono preso questi panni per la cucina, questo già l'ho in colore rosa, lo state vedendo in immagine, e adesso me l'ho preso in colore così grigio e blu. Ok, questo è un panno così più sottile, e poi questo è che non so come dirlo, è morbido. Sì, direi morbido, non so. Va bene, questo sì che lo utilizzo per asciugare, per esempio, ok? E anche questo solamente lo lascio vicino, diciamo, nella cucina per asciugare le mani, per pulire qualcosa che non sia molto sporco. Se è molto sporco, giustamente prendo quella in colore giallo, che non so come si chiama, quella spugna, sarebbe la spugna, mamma mia, sarebbe da iniziare a fare la memoria perché non mi ricordo. E poi continuo con le cosine per il bagno. Ho preso questo tappeto per il bagno in questo colore marrone così pietra, ok? Il mio bagno è in colore marrone molto scuro, quindi penso che andrà molto bene. Poi mi sono preso gli asciugamani per la doccia e quelli che avevano un 20% di più, non è che erano tanti, quindi finalmente ho preso questo design, ok? Queste cose non è che mi piace moltissimo, però vabbè, per la doccia penso che per il colore mi andrà molto bene nel bagno e c'era bisogno, quindi ho preso. Questo è diciamo per i capelli, per dire così, e questa è grande per la doccia. E innanzitutto tanto i panni per la cucina e questo come il tappeto, tutto è 100% cotone. E poi avevo voglia di cambiare un po', diciamo, la custodia, sarebbe la custodia del piumino, del piumino. A volte mi dà la sensazione che mi sto inventando l'italiano. Sarebbe la custodia è per gli occhiali, per la custodia, ok, cambiare le lenzuole del piumino, sì, le lenzuole, meglio detto, no? Ok, quindi mi sono preso queste che mi piace moltissimo, con queste parti così, non so, mi è un design molto molto anche primaverale, che è quello che stava cercando, e in colore, come vedete, in questi così, in blu, un po' in verde molto chiaro, questo marrone crema, e lo state vedendo molto meglio in immagine. Continuo con la federa, e la federa è questo design, e anche lo stesso, sto vedendo questo design, però anche ha questo marrone, questo lo state vedendo molto meglio in immagine, perché se faccio così non si vede nulla. E poi quel lenzuolo che va attaccato nel materasso, il lenzuolo del materasso, non so come si dice in italiano, ok? C'è questo unico colore, in colore marrone, con queste cosine bianche, quindi mi piace moltissimo. E poi stava cercando in colore turchese la federa e poi anche il lenzuolo che va nel materasso, attaccato nel materasso. Tutto questo per dirvi che era per abbinarlo a una cosa, un lenzuolo con il piumino che aveva ancora i miei genitori a casa sua, a casa mia, giustamente. Quindi per non buttare quel lenzuolo con il piumino, per dire così, mi ho preso questo abbinamento in colore viola, questo viola così oscuro, la federa e poi il lenzuolo,
Ok ragazzi, è fino qua il video da oggi, spero vi sia piaciuto moltissimo. Se è così non scordatevi di lasciare un pollice in su, e se ancora non vi siete iscritti al canale già sapete che qua sotto sta il bottoncino. E niente, io vi invio un bacione grandissimo e ci vediamo molto presto in un altro prossimo video. Mua! Arrivederci!